E' desto, occhio alla gamba, devo combattere! Chiudi di gamba, male, sveglia, sotto, non sopra, chiudi sotto per piacere, vai tu, vai tu, ora, ora, forza sveglia, ora! Chiudi la guardia, sveglia, tu, ora, forza sveglia, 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 ora, for Tu! L'altra! L'altra! Usa l'altra! Subito! Usa l'altra! Usa l'altra! Stop! Menta l'altra! Basta! Ale! Ale! Seguro! Ale! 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 No! Basta! Tempo! Combata! Ale! Tiene suco de braccia, vale! Subito, seguiremos! No! Stop! Usa le campi! Vai! Uuuh! Usa il più orecchio! Come si! Come si! Come si! Tornata! Come si! Tornata! Porto di sede! Sempre quello! Vai! Provalo, provalo! Vai! Vai! Benesta! Benesta! Vai! Stop! Vigo! Viglio destra, Ben democrcato! Abbacchato! P Burton! Tempo combattere Forza sveglia Chiudi la gamba Devi chiudere la gamba Chiudi la sinistra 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 Guarda così male Tempo Tempo Vai, vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, vai Viene A posto Tengo attenzione Guarda Tu Guarda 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 stop stop basta bravo, super la parte buon sacco veloce le fiammiazioni alè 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 dai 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 in linea quel pugni vale dietro faccia il jet faccia il jet dai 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 vieni posto tempo combattere sveglia forza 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 dritto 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 stop avanza pulito dietro combattere tocca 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 dietro combattere dai d Chiudi gamba! Chiudi gamba! Ale! Chiudi gamba! Ale! Chiudi gamba! Ale! Girocchialo! Dai, vale! Chiudi gamba! 10 secoli! 10 secoli! Vai, vale! Vai, vale! Stop! Vai, vale! Iline, vale! Su! Vai! Stop! E può combattere! Dai, vale! Dai, vale! Dai, vale! Viene così! Viene così! Viene così! Vai, vale! Lavora, lavora! Non ci vuole! Carcia! Chiudi di gamba, il senatore! Bravo, bravo! Bravo! Benso! Vieni! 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 Il naso! Il naso! Il naso! È una mancanza! Il naso! Il naso, il naso! Adesso è un pomoco, un pochino! No, no! Era solo il naso! Un macaglio! Giratio un po'. Non so chiare! Non so chiare! Non so chiare! Dai, vale! Chiudi di gamba! Cos'è dottore? Sì, è un peccato! Stop! Stop! Vieni subito! Stop! Stop! Vieni su con la guardia! Banda giù con la testa! Stop! Su con la guardia! Gamba, gamba! Vada! Basta! Vieni subito! Stop! Non le gare da spingere, sè! Basta! Gamba! Passi! Vieni subito! Passi! Passi! Non a scocciare! Lì! Vai! Pasta! Vieni subito! Stop! Scudili adesso! Vieni subito! Basta! Su con la guardia! Vieni subito! Vai, vale! Su! Vieni subito! Vieni subito! Vieni subito! Vai, vale! Grazie a tutti. Si aggiudica l'incontro Semir Monica!